ottava edizione della Stracorneglio. Siamo a Ostiglia e Praton è Cornelio nipote. È una gara inserita nel criterio provinciale di Mantova, FIDAL, e in più è una camminata libera ludico-motoria inserita nel calendario UMV di Verona e FIES di Mantova. Sono due percorsi, un percorso competitivo di 10 km, FIDAL, e poi ci sono due percorsi di 5 e 10 km per quel che riguarda l'amatoriale. È una manifestazione circuito cittadino dove percorreremo tutte le vie del paese nel centro città. Questa manifestazione qua andrà a toccare proprio la piazza dove noi abbiamo denominato la manifestazione Cornelio Nepote. Questa sera ci saranno circa 350-400 partecipanti tra competitivi e liberi. L'Arci Goodwin, che è quello organizzatore di questa manifestazione, ha 3 affiliazioni, sia FIDAL, UMV e FIASP. Collabora col comune di Ostiglia e con anche il nostro comune di Serravalle Po. Ormai sono parecchie edizioni che la facciamo di sera perché Ostiglia merita un percorso in notturna. È un'iniziativa che vede sempre più tanta gente che viene in associazioni, gruppi sportivi, vengono da diverse parti della provincia di Mantova e non solo, quindi questo è il nostro vanto. Io ringrazio in modo particolare gli organizzatori dell'Arci Goldwyn di Libiola, ma soprattutto anche i dipendenti del comune, è giusto dirlo in questa occasione perché si sono sforzati doppiamente, nel senso che oggi abbiamo la Stracorneglio ma domani abbiamo la Notte Bianca, quindi sono due iniziative che sono una di fianco all'altra e necessitano di un impegno molto forte. Per l'Etiope del Marathon Legnago, bravo! Bravo Marco! Un altro veterano del Polipo Mantovani. E per la volta di Simone Bonomini che va a chiudere al terzo posto. Sì, è stata bella corsa, bella gara, sono divertito e sono soddisfatto per la terza volta che ho fatto questa gara, quindi tutte e 3 volte le ho vinto, quindi sono contento. Alla terza vittoria alla Stracorneglio, Ayanu Melese Bekele! Al secondo posto Marco Montorio, terzo Simone Bonomini, bravi!